Oggi prepariamo insieme uno dei dolci più freschi e iconici della tradizione siciliana, il gelo di arancia. Si parte dalle arance, lavatele, massaggiatele sul piano e spremetele con uno spremiagrumi fino ad ottenere un succo profumato e limpido. Poi filtratelo. Sul fondo del pentolino versate lo zucchero e poi l'amido, mescolate per bene. Questo è il segreto di nonna Elena per evitare il formarsi dei grumi. Stemperate con un poco di succo, mescolate e poi unite tutto il resto del succo nel pentolino. Io ho unito anche una stecca di cannella. Mescolate con calma, sempre dal centro verso i bordi, finché la crema non si addensa e vela il cucchiaio. A questo punto bagnate gli stampini e poi versate il composto. Lasciate raffreddare a temperatura ambiente e dopo qualche ora in frigorifero il gelo sarà pronto, fresco e profumato. Decoratelo con i pistacchi.